Incendiato a Colle Umberto, i carabinieri chiudono il cerchio su un gruppo di 3 minori della zona denunciati dai carabinieri, hanno tra i 14 e i 16 anni. Omicidio di Varago, nuova udienza a raccontare la sua verità Elia Fiorindi, accusato di aver ucciso il 17enne Aymen. Avevo paura, mi aveva minacciato di morte, non volevo ucciderlo. All'indomani della chiusura delle indagini della Procura emergono nuovi dettagli sconcertanti sul piano diabolico messo in atto da Filippo Turetta per uccidere l'ex fidanzata Giulia Cecchettin. Maltempo in Veneto, la Regione ha dichiarato lo stato d'emergenza, nelle prossime ore si sposterà verso il Veneto orientale, allerta fino alle 14 di domani. Maltempo particolarmente colpite le province di Padova e Vicenza, la Marca non ha subito danni ingenti, molti invece disagi per chi oggi si è spostato in treno. Attivato dalla prefettura il protocollo persone scomparse, svanito nel nulla a Vittorio Veneto il 67enne Angelo Costa Curta, si è allontanato a bordo di una Peugeot bianca, poi più nulla. Giornata di addestramento alla caserma Fiore di Motta di Livenza, in primo piano l'impiego di nuove tecnologie in ambito bellico, presenti 150 militari. Buonasera, ben ritrovati dalla redazione di Treviso. Dunque questi i titoli: in primo piano la cronaca, rustico incendiato a Colle Umberto, i carabinieri chiudono il cerchio su un gruppo di 3 minori della zona. Quello che è successo potrebbe succedere per certi versi a ciascuno dei nostri figli, non abbiamo in testa la situazione della baby gang, del ragazzo con la famiglia assente, no. Dentro nel gruppo ci sono situazioni anche problematiche, questo sì, ma ci sono anche persone che già nel corso delle indagini hanno preso consapevolezza anche grazie alle famiglie del gesto che hanno fatto. Ci tiene a sottolineare questo aspetto Sebastiano Coletti, sindaco di Colle Umberto, nel giorno in cui i carabinieri hanno chiuso il cerchio sulle indagini relative al danneggiamento seguito da incendio avvenuto lo scorso 8 aprile ai danni di un rustico adibito a fienile e ricovero attrezzi in via Cenge. I militari sono risaliti a un gruppetto di 3 giovanissimi della zona di età compresa tra i 14 e i 16 anni, le cui condotte penalmente rilevanti saranno ora sottoposte al vaglio dell'autorità giudiziaria minorile. Per il primo cittadino sarà centrale la fase rieducativa. C'è già una procura dei minori che sta procedendo con tutte le cautele del caso, i servizi sociali sono a disposizione e sicuramente intraprenderemo un percorso con i ragazzi e con le famiglie. È l'ULSS con la delega dei comuni che gestisce questo tipo di problematiche. Ok? Quindi io posso dire che siamo disponibili a fare come comunità e con la nostra struttura, ma attenzione che abbiamo di mezzo procura dei minori e in ogni caso delega all'ULSS per quanto riguarda l'aspetto minorile. Secondo la ricostruzione dei carabinieri sembra che quel giorno i ragazzini entrati abusivamente nella struttura abbiano bruciato con un accendino della paglia in un locale all'interno del fienile. Colti dal sopraggiungere di un'auto hanno tentato di spegnere velocemente il fuoco dandosi alla fuga, ma le fiamme, riprendendo vigore, si sono estese fino allo spegnimento dei pompieri. In paese si parla poco dell'argomento e la situazione tutto sommato è definita pacifica. Qui a Colle Umberto sembrerebbe tutto abbastanza tranquillo, in ordine, nessuna situazione particolare di eventuali situazioni di degrado e comunque nessun vandalismo e quant'altro. Da quanto posso io vedere, questa è la situazione. Ed ora torniamo a parlare dell'omicidio di Varago, nuova udienza in tribunale a Treviso. A raccontare la sua verità Elia Fiorindi, accusato di aver ucciso Aymen Adda Benameur. Avevo paura, ha detto, mi aveva minacciato di morte, non volevo ucciderlo. Tira fuori il fumo o ti lascio qua. Sarebbe questa la minaccia che Aymen Adda Benameur, 17 anni, avrebbe lanciato contro Elia Fiorindi pochi istanti prima del grave fatto di sangue. Non volevo ucciderlo, l'ho accoltellato per difendermi. Ha riferito in aula il 18enne accusato di omicidio volontario. Secondo il giovane la vittima voleva il panetto di droga senza pagarlo. Poi la situazione è precipitata. Nel momento in cui è giunto in quello che lui chiama il vicolo, che poi è quel tratto di strada coperto tra il capannone e il tendone, è stato immediatamente
violentamente aggredito da Alge, preso per il bavero, strattonato, ha evidenziato la pressanza fisica appunto di Alge rispetto a lui, e in quel momento ha tirato fuori anche il coltello, quella che è divenuta poi la vittima, e ha minacciato Fiorindi, ha minacciato Elia di consegnargli la droga e anche di ucciderlo. Nel tentativo di divincolarsi, continua l'avvocato Crea, avrebbe estratto a sua volta il coltello ed avrebbe colpito Aymen. Pensava di averlo ferito e non ucciso. Fiorindi ricorda di averlo attinto 2 volte, ma le ferite erano 4. Lui ricorda bene i 2 colpi, quelli li ha spiegati. Gli ultimi 2 non li ricorda, ma ricorda che nonostante i 2 colpi, i primi 2, la vittima Alge rimaneva ancora aggrappata a lui, nel senso che lo tratteneva ancora con forza, e quindi lì in maniera proprio involontaria, ma vedendo il video si capisce, nel tentare di darsi alla fuga, allora lì gli sferra gli ultimi 2 colpi. A quell'appuntamento Fiorindi era arrivato armato. Lo avevo sempre con me, ha spiegato il 18enne, da quando avevo subito un'altra rapina e non ero riuscito a dare il denaro al pusher che mi aveva venduto l'hashish e che mi aveva pestato. Una versione che non convince la difesa di parte civile. Troppe incongruenze, spiega l'avvocato Meneghetti, come quella dei soldi che aveva in tasca. Lui aveva 250 euro in tasca, corrispondenti proprio a quello che lui dice che la vittima gli doveva dare. Poi aggiunge: la versione data fin dall'inizio da Fiorindi è una versione prettamente difensiva, non corrispondente alla verità, solo per cercare di giustificare un omicidio che non poteva negare, essendo di fatto stato arrestato in semiflagranza, con una presunta ipotesi di legittima difesa che non esiste assolutamente. La prossima udienza, in cui ci sarà anche la discussione delle parti, è stata fissata per il 16 luglio prossimo. All'indomani della chiusura delle indagini della Procura emergono nuovi dettagli sconcertanti sul piano diabolico messo in atto da Filippo Turetta per uccidere l'ex fidanzata Giulia Cecchettin. Tra gli elementi che hanno portato la Procura di Venezia a contestare a Filippo Turetta la premeditazione dell'omicidio di Giulia Cecchettin c'erano anche appunti trovati nel PC del 22enne di Torreglia su come legarla per immobilizzarla e farla tacere. Sono anche state trovate tracce di un programma con cui poteva controllare i suoi spostamenti attraverso il cellulare che non è mai stato ritrovato, e poi le ricerche online di corde, badili, manette. Questa è la base della contestazione della premeditazione. Gli elementi raccolti dai carabinieri sono stati, a nostro giudizio naturalmente, molto importanti e hanno consentito, sempre a nostro giudizio, di contestare l'aggravante della premeditazione proprio per l'attività che era stata posta in essere prima dell'omicidio e possiamo dire anche parecchio tempo prima dell'omicidio, che a nostro giudizio è di organizzazione dell'omicidio stesso. Per la Procura, Turetta, ora detenuto nel carcere veronese di Montorio, aveva pianificato nel dettaglio l'omicidio di Giulia avvenuto lo scorso 11 novembre, con una prima aggressione nel parcheggio di Vigo Novo a pochi passi dall'abitazione della ragazza e una seconda più violenta nella zona industriale di Fossò, dove dalle immagini di una videocamera la si vede aprire la porta dell'auto in movimento e provare a scappare. Lui che la raggiunge per colpirla alla testa e poi prenderla in braccio e riporla sul sedile posteriore dell'auto dove è morta. Qui Turetta avrebbe infatti infierito su di lei col coltello. Un progetto pianificato almeno 4 giorni prima del delitto, con l'aggravante della crudeltà. Ora il suo avvocato Caruso avrà 20 giorni per chiedere un interrogatorio. Ancora alcuni punti da chiarire, in primis dove siano la borsa e il cellulare di Giulia Cecchettin. Aveva ospitato in un garage adibito a stanza 2 tredicenni e poi aveva avuto con loro rapporti sessuali. Un operaio 45enne è stato condannato a 4 anni e 8 mesi. Aveva abusato sessualmente di 2 tredicenni. Si è concluso il processo a carico di un operaio 45enne dello Sri Lanka, residente nel Coneglianese, accusato di violenza sessuale. L'uomo è stato condannato a 4 anni e 8 mesi di reclusione con la concessione delle generiche prevalenti alle aggravanti. Il pubblico ministero aveva chiesto una pena di 6 anni e 4 mesi. I fatti sono avvenuti nel 2020. Il 45enne aveva ospitato in un garage che aveva adibito a stanza da letto, disponibile per quando i parenti lo venivano a trovare, 2 ragazzini di soli
soli 13 anni. Durante la notte avrebbe abusato delle giovanissime. A sporgere denuncia i genitori delle tredicenni non vedendole tornare a casa. Il giudice per le udienze preliminari Pira De Stefani ha disposto nei confronti delle giovani il pagamento di 35.000 euro complessivi. Non ha dato più notizie di sé Angelo Acosta Curta, 67 anni, di Vittorio Veneto. Si era allontanato a bordo di una Peugeot 2008 bianca, facendo perdere le sue tracce al momento dell'allontanamento. Indossava presumibilmente un giubbotto blu, pantaloni chiari e scarpe da ginnastica bianche. L'uomo è alto circa 1,70, il di corporatura media, carnagione chiara, capelli castani corti e occhi marroni. Chiunque lo ha visti o possa riferire informazioni utili al ritrovamento è pregato di contattare il 112. Ed ora parliamo del maltempo in Veneto. Lo avete visto anche nella nostra edizione straordinaria, fra l'altro, che continuerà anzi subito dopo questo telegiornale. Quindi la Regione, avete sentito, ha dichiarato lo stato di emergenza. Nelle prossime ore si sposterà verso il Veneto orientale, allerta fino alle 14 di domani. Onestamente un'alluvione a metà maggio non è che ce l'aspettavamo, perché tale è, e siamo in un momento di oggettiva difficoltà. Per questo la Regione ha aperto l'unità di crisi e dichiarato lo stato d'emergenza. Quindi entriamo ufficialmente in quello che è, diciamo, il protocollo operativo di un'alluvione vera e propria. Abbiamo la Bassa Padovana, abbiamo la zona del Vicentino, una parte della provincia di Verona, e quindi insomma fenomeni che sono distribuiti soprattutto in queste zone. Troppa acqua caduta in poche ore, tanto da rendere necessaria per la prima volta l'apertura di tutti i bacini di laminazione. Un autentico disastro, mai abbiamo messo in funzione tutti i bacini di laminazione. 6 bacini in funzione, 5 in provincia di Vicenza, 1 in provincia di Verona, che è la Colombaretta, e dà la dimostrazione dell'intensità della pioggia. In poche ore tanta acqua, abbiamo raggiunto una punta di 229 mm, se non avessimo avuto i bacini oggi avremmo i gommoni in giro per Vicenza invece che le auto. I modelli previsionali dicono che l'allerta non è finita, almeno fino alle 14 di venerdì. Abbiamo centinaia di situazioni di allagamenti, quindi di frane, di sesti, e soprattutto non è ancora terminata l'ondata di maltempo, perché per le prossime ore sono previste precipitazioni cospicue sia in aree che non sono state interessate ieri, sia in aree che invece sono già state stressate nella giornata ieri. È previsto che i fenomeni meteo interesseranno anche la parte che ieri è stata risparmiata, quindi la parte orientale del Veneto, diciamo provincia di Belluno, provincia di Treviso, provincia di Venezia. Però dobbiamo ricordarci anche del fatto che comunque la provincia di Vicenza, Verona e la Bassa Padovana sono state molto stressate, quindi anche se dovesse piovere meno di ieri ovviamente l'attenzione deve essere massima. Ecco perché la raccomandazione ai cittadini è di avere la massima attenzione, prudenza e soprattutto stare lontani da argini e fiumi. E dunque le province più colpite sono state quelle di Padova e Vicenza. La Marca non ha subito danni ingenti, molti invece i disagi per chi oggi si è spostato in treno. Il maltempo risparmia la Marca, le piogge sono scese copiose nella notte e per tutta la giornata, momenti alterni, ma gli interventi dei vigili del fuoco trevigiani si sono concentrati più in supporto delle vicine province. Nella notte 2 squadre del comando provinciale di Treviso sono partite alla volta di Verona, mentre in giornata 2 hanno coadiuvato i colleghi vicentini, una ha operato nella Bassa Padovana. 15 le chiamate arrivate in tutto da Treviso. A Distrana i pompieri sono intervenuti per un principio di incendio in un'abitazione per un fulmine caduto che ha colpito una centralina. Diversi interventi nella zona del Monte Bellunese e del Coneglianese, soprattutto per il taglio di alberi e rami caduti in strada. A Silea un sottopasso si è allagato per le piogge incessanti, mentre ad Oderzo è stato il sottopasso Masotti a riempirsi d'acqua. La pioggia è stata in parte responsabile anche di un incidente avvenuto oggi in Viale Vittorio Veneto tra 2 automobili, fortunatamente senza feriti. I disagi maggiori li ha vissuti chi viaggiava in treno, con la circolazione interrotta per alcune ore nella tratta Padova-Castelfranco. Ritardi e cancellazioni per binari allagati anche per i treni di alta velocità. Disagi anche tra gli agricoltori. A fare il punto è Carlo Salvan, presidente della Coldiretti del Veneto.
Ormai tutte le colture sono in atto, quindi sia i seminativi, che sono quelli ormai completamente a dimora, ma anche smottamenti su quelli che sono impianti di olivi, impianti di frutteti, vigneti, impianti di frutta in generale, e quindi il danno è abbastanza evidente su tutte quelle che sono le coltivazioni, come anche di quelle di carattere zootecnico, come si citava prima, con l'allagamento di alcuni capannoni. Quindi purtroppo nessun settore agricolo è stato in questo caso risparmiato. Le nostre federazioni provinciali stanno raccogliendo già purtroppo le prime segnalazioni dei danni che le nostre aziende, i nostri soci, i nostri agricoltori hanno subito in questa fase, in un maggio che possiamo dire era in piena esplosione di attività agricola, sia per quanto riguarda i frutteti, sia per quanto riguarda gli orticoli, i seminativi, e che adesso queste piogge torrenziali hanno messo a dura prova. E vi ricordo, alle 20:20 torneremo con la nostra edizione straordinaria per raccontarvi di questa giornata e di questa nottata di pioggia con le province, ve lo ricordo, più colpite, quella di Vicenza e quella di Padova. Faremo collegamenti in queste province, nelle zone dove ci sono stati i maggiori danni, ma ci collegheremo anche con Treviso, perché a Silea è stato aperto il COC, e quindi andremo a vedere anche com'è la situazione in quella zona, dove hanno già preparato i sacchi per qualsiasi tipo di emergenza. Insomma, vi ricordo, 20:20 continueremo con questa edizione straordinaria. Ed ora continuiamo con la cronaca. Erano armati di 2 coltelli ed un bastone i 3 giovani di origine nigeriana, protagonisti di una violenta lite avvenuta in via Castellana a Treviso nel pomeriggio di ieri. Pugni, calci e urla dei 3, tutti tra i 20 e 30 anni, regolari in Italia, hanno attirato l'attenzione di alcuni residenti che hanno allertato la polizia. All'arrivo delle volanti, i 3 hanno deposto gli oggetti contundenti e tentato la fuga, ma sono stati bloccati e identificati. Tutti e 3 pregiudicati sono stati denunciati, feriti ma non in modo grave. I giovani sono stati medicati sul posto dai sanitari del 118. La polizia nella giornata di ieri è intervenuta anche al PAN di Piazza Borsa, dove i commessi dell'esercizio hanno segnalato un uomo di 46 anni già noto nella zona per disordine con precedenti, avente obbligo di dimora nel comune di residenza. L'uomo ora è agli arresti domiciliari. Ed ora ci fermiamo qualche istante di pubblicità. Rieccoci nuovamente in studio con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Siamo alla politica. Elly Schlein arriva in Veneto, tour elettorale sui temi della sanità pubblica e del lavoro dignitoso, ma sull'autonomia non risponde. Il lavoro, e non il lavoro qualunque, ma il lavoro di qualità, il lavoro dignitoso, perché questo livello di precarietà impedisce il rilancio economico del Paese. Sanità pubblica, scuola pubblica, rigenerazione urbana, emergenza climatica, ma soprattutto lavoro di qualità. Elly Schlein arriva in Veneto in serata e a Mogliano per sostenere la campagna elettorale di Giacomo Nilandi, volto del centro-sinistra moglianese. Tappa quella di Mogliano, l'ultima di un tour iniziato all'Electrolux di Porcia, proseguito con Pordenone e Portogruaro. Oggi Istat certifica che il 10% degli italiani, 1 su 10, sono in povertà assoluta. È un dato enorme. E questo è anche il frutto delle politiche di Giorgia Meloni, che stanno aumentando la precarietà e la povertà. Un lavoratore su 10 è in povertà assoluta, denuncia. Di tutto questo il governo Meloni non si è occupato, perché sul caro vita non hanno mosso un dito, troppo impegnati a fare misure di propaganda. Politica nazionale con i temi della famiglia. Io mi faccio i fatti miei, però suggerirei che la politica stesse fuori, insomma, dalle case delle persone e non stesse lì a stabilire chi possiamo amare o chi possiamo sposare. E politica europea, con Bonaccini capolista a nord-est c'è piena sintonia, dice. Dal palco rilancia la raccolta firme sul salario minimo, aperta anche a Mogliano. E allora io vi chiedo sostegno per la nostra proposta sul salario minimo. Un discorso fiume, parla per oltre mezz'ora, poche invece le dichiarazioni rese all'arrivo dei giornalisti. Alla domanda sull'autonomia del collega Lucio Zanato risponde così. L'autonomia del Veneto, il confronto con la Meloni in TV. Noi stiamo facendo una bellissima campagna elettorale, ci confrontiamo sull'Europa. In platea anche la trevigiana Rachele Scarpa. Sul palco apre i lavori il segretario provinciale del PD Giovanni Zorzi, gremito al Teatro della Stori, che ha ospitato l'evento.
Elezioni comunali a Roncade, alla fine è spuntata anche la terza lista a guidare l'avvocato Vincenzo Todaro. Nei civici puri sarà l'avvocato dei cittadini, dice negozi di vicinato e attenzione agli anziani tra le priorità. Un sindaco avvocato dei cittadini, sì, certamente, un difensore dei loro diritti e una persona, mi considerano gli altri che mi conoscono bene, moderata e moderatrice. Si presenta così Vincenzo Todaro, 58 anni, sposato, 2 figlie, avvocato di lungo corso e difensore di diversi comitati di cittadini che nel tempo si sono battuti contro discariche e allevamenti intensivi. È lui l'outsider della campagna elettorale a Roncade, con una lista presentata praticamente a sorpresa, fatta di professionisti e rappresentanti della società civile di diversi credo politici. È una pura lista civica. Nella nostra lista non c'è nessun politicante mestierante, come si suol dire. Civici ma con le idee chiare, fa intendere Todaro, innanzitutto su mobilità e negozi di vicinato. Sono questi il cuore della città più che le grandi superfici commerciali. E anche l'arsenale stesso potrebbe essere rivitalizzato con nuove utilizzazioni, per esempio un uso anche di tipo fieristico, in maniera tale da non impattare così col territorio locale. Inevitabile parlare della nuova via del mare. Lo stesso Todaro guarda alla conferenza di servizi prevista per l'estate e attende i progetti definitivi. Le perplessità già non mancano. Ecco, usare la stessa formula dopo aver visto che per la pedemontana quella formula non era corretta, a mio modesto avviso crea il pericolo di determinare un piccolo dissesto nella regione Veneto a discapito delle esigenze della sanità pubblica, per esempio. Non solo commercio e mobilità massima sarà l'attenzione, assicura Todaro, a disabili e anziani. Da qui l'appello al voto. Nel momento in cui voi voterete, saprete anche che voterete persone che sono come voi, cioè dei semplici cittadini che ci hanno messo la faccia perché hanno a cuore il territorio e i cittadini di Roncade. Vi ricordo al termine di questa edizione del nostro telegiornale l'edizione straordinaria relativa al maltempo che ha colpito le zone soprattutto di Vicenza e Padova, ma con collegamenti anche su Treviso a partire dalle 20:20. Ed ora parliamo dell'impatto delle guerre in corso sull'economia della Marca, la testimonianza di un imprenditore di Roncade la cui attività è pesantemente condizionata dal conflitto in Medio Oriente. L'impatto è stato devastante, è cominciato, prima citato la guerra dell'Ucraina, 2 anni fa che è cominciato l'impennata dei costi dei trasporti, dei noli marittimi, in realtà è stata notevole. Quando poi l'anno scorso la cosa sembrava si stesse stabilizzando, sicuramente su livelli alti comunque, il nuovo conflitto appunto medio orientale ha ulteriormente appesantito e aggravato la cosa. Devastante è il termine che usa Umberto Bonaventura per spiegare l'impatto che la guerra in Medio Oriente sta avendo sul suo calzificio di Roncade. 60 anni di attività, negli ultimi tempi parte della produzione trasferita all'estero. A pesare per la sua impresa la decisione degli armatori delle navi che trasportano la merce di circumnavigare l'Africa anziché attraversare il canale di Suez per timore di attacchi da parte degli Houthi, con un raddoppio nelle tempistiche dei viaggi. Noi passiamo dai 30-40 giorni ai 60-70 giorni di transito. La merce può arrivare facilmente in ritardo rispetto alla programmazione, oppure bisogna riprogrammare completamente l'attività. Aumentano i tempi, ma crescono esponenzialmente anche i costi, in particolare quelli delle assicurazioni dei carichi. Rispetto alla fine dell'anno scorso siamo già intorno almeno al 40% in più. La parola che più spaventa è incertezza. Noi, spiega Bonaventura, lavoriamo con listini sui noli di trasporto quindicinali, cioè ogni 2 settimane l'armatore aggiorna e comunica i nuovi listini. Per chi lavora cercando di lavorare con previsioni a lungo termine è molto impattante. Non riusciamo assolutamente a trasferire nessuno di questi aumenti sul prodotto e la capacità di assorbimento delle imprese del territorio ormai non c'è più.
Aziende che tentano di sopravvivere mentre altre non ce la fanno. È quello che è accaduto alle realtà che esportavano in Russia, come le imprese del legno arredo, che con le sanzioni dopo lo scoppio della guerra in Ucraina hanno visto venir meno un mercato per loro essenziale. Il futuro, segnato da equilibri geopolitici sempre più fragili, dovrà quindi passare attraverso una visione nuova da parte delle aziende, quella della diversificazione dei mercati di investimento. Il rischio geopolitico è sempre dietro l'angolo nel momento in cui un solo mercato, per quanto ampio, un solo mercato rappresenta il proprio mercato di sbocco fortemente maggioritario. Giornata di addestramento alla caserma Fiore di Motta di Livenza, in primo piano l'impiego di nuove tecnologie in ambito bellico, presenti 150 militari. Fornire una conoscenza ampia dell'ambiente operativo in cui siamo e quella di generare effetti nella dimensione cognitiva in primis e a quella a seguire nella dimensione virtuale e nella dimensione fisica. Questi sono solo alcuni degli obiettivi della giornata di esercitazione che questa mattina la caserma Mario Fiore di Motta di Livenza, sede del 7° Reggimento Simic, ha riunito 150 militari di tutte le capacità specialistiche dell'esercito con l'obiettivo di consolidare la cosiddetta manovra informatica, ossia la fusione e la sincronizzazione di più capacità specialistiche. Nell'attuale contesto bellico mondiale la tecnologia è una componente di primo piano, basti pensare a cosa sta accadendo nel contesto russo-ucraino. I reggimenti che ha la dipendenza della Brigata Informazioni Tattiche, quale ad esempio il 9° Reggimento Sicurezza Cibernetica Rombo, opera sia in termini difensivi sia potenzialmente andando a replicare questa attività di confronto del nemico in quello che sono lo scambio delle informazioni e l'utilizzo di tutti i sistemi di piattaforme complesse. Tra le varie funzioni vi sono anche alcuni studi per l'applicazione dell'intelligenza artificiale in ambito militare. La brigata informazioni tattiche, riconfigurata nel 2022 per le sfide emergenti nei moderni scenari operativi, rappresenta di fatto un'eccellenza. Ci sono tante anime che operative in questo caso, che sono naturalmente orientate a fare una prima raccolta di tutti questi dati per fornire poi a un decisore, a un generale comandante di grandi unità, un quadro informativo adeguatamente pronto e utilizzabile in termini di conoscenza nel campo di battaglia. Una nuova pista ciclopedonale sul fiume Sile unirà Quarto d'Altino a Roncade, via Pontegrandi. Una passerella ciclopedonale da Quarto d'Altino fino a Roncade in un paesaggio mozzafiato e da sogno lungo il Sile. La passerella andrà a servizio del campus e quindi automaticamente ci saranno la possibilità per gli studenti e lavoratori di frequentare tutte le attività commerciali e anche le valenze paesaggistiche che Pontegrandi stessa può dare. Progetto da 1.800.000 euro grazie all'approvazione della convenzione del Consiglio Comunale con H Campus, previsti anche un parcheggio scambiatore, la pista ciclabile, nuovi alberi, la passerella da Pontegrandi, frazione di Quarto d'Altino, fino a Catron nel Trevigiano, appunto, cioè fino al campus studentesco già presente. Ricordiamoci che da Treviso arriva fino a Pontegrandi e chiaramente l'unico passaggio che abbiamo verso Treviso è soltanto il ponte di Musestre, perciò rappresenta un'opera strategica fondamentale. Prima tappa della Torch Run for Special Olympics, accesa in piazza delle istituzioni, la fiaccola olimpica che transiterà attraverso diversi comuni della Marca, arrivando in varie scuole con l'accompagnamento ufficiale della Polizia Ferroviaria. Un grande applauso, questo è un momento davvero molto importante. È la questura Manuela Stadoan ad accendere in piazza delle istituzioni a Treviso la fiaccola delle Special Olympics. Fiaccola portata a mano dopo mano fino alle scuole canossiane, dove si è chiusa la prima di diverse tappe della staffetta che anticipano le giornate sportive di 6 Insuperabile, giunte alla loro 4ª edizione, dedicate alla celebrazione dello sport come veicolo di inclusione e abbattimento dei limiti e delle diversità. La Polizia di Stato partecipa sin dalla prima edizione con entusiasmo a questo
questa importante e lunga manifestazione, accompagnandola per tutto il suo svolgimento. I ragazzi diversamente abili saranno i protagonisti di questi giochi e parteciperanno ai giochi assieme ai ragazzi delle scuole con cui hanno in tutto l'anno scolastico provate le varie discipline. Ci saranno le finali appunto il 31 e l'1 di giugno. Tante autorità, dalla Polfer ai Carabinieri, ma anche tanti sportivi, dal Treviso Calcio al Benetton Rugby, ad accompagnare i ragazzi nella marcia verso il deposito della fiaccola. L'esempio che danno questi ragazzi può sicuramente dare una grande motivazione, da un grosso esempio che ci posso insegnare tante cose che vanno al di là dello sport giocato, perché vedere la dedizione che mettono questi ragazzi penso sia un grosso esempio sia per uno sportivo ma anche per affrontare un po' le cose di tutti i giorni. Ad accogliere gli atleti, gli studenti dell'Istituto Cannossiano Madonna del Grappa. Prossime tappe della staffetta il 22 maggio a Castelfranco, il 24 a Castello di Godego e il 31 maggio a Possagno. È una grande emozione poter giocare e far parte di una squadra della mia città. È una squadra che ci dà la possibilità di giocare, di essere competitivi e di dimostrare che lo sport ha valori meravigliosi, tra questi l'inclusione, e permette a tutti di dimostrare che ognuno ha qualcosa di bello da dare nella vita. Sabato e domenica a Spresiano la Gravel for Fun, manifestazione dedicata alla disciplina che spopola tra gli amanti del ciclismo, tanti gli eventi musicali di intrattenimento di contorno. Ci saranno le Grave del Piave, il Montello, le colline del Prosecco e è fondamentale per noi stare in mezzo alla natura. Paesaggi, enogastronomia, musica sono gli ingredienti, il gravel, la nuova passione degli amanti del ciclismo, il protagonista. L'evento è la seconda edizione della Gravel for Fun, una 2 giorni di appuntamenti in programma sabato e domenica a Spresiano, dall'intrattenimento del sabato pomeriggio al Lago Le Bandie con musica dal vivo e cena alla giornata dedicata alle gare vere e proprie domenica. Può partecipare chiunque, è soprattutto un festival per far conoscere il mondo gravel e avvicinare le persone che non lo conoscono o che lo frequentano, insomma, per far capire di cosa si tratta il mondo della gravel. È significativo non soltanto dal punto di vista sportivo ma soprattutto della promozione dell'attrattività turistica. Oggi il cicloturismo sta crescendo in maniera incredibile, i dati parlano chiaro, quindi questi sono dati alla mano importanti che ci portano anche come Regione Veneto a fare delle riflessioni per quanto riguarda diciamo, gli investimenti che dobbiamo fare non solo infrastrutturali ma soprattutto in termini di servizi. In attesa di veder cantierato il tanto dibattuto velodromo che per la regione costituisce un completamento della rete ciclistica, alla Gravel for Fun farà da sfondo il lago Le Bandie, dove sabato sera si potrà pedalare addirittura al chiaro di luna. C'è una serenità sportiva di passatempo che è lodevole. A me sono orgoglioso perché l'ho creato apposta tanti anni fa e ogni giorno vedo che prende sempre più piede. Una festa dello sport e del vivere a contatto con la natura, dunque. È un evento che coniuga un po' tutto, sport, salute, divertimento e turismo, quindi è sicuramente una valorizzazione per il nostro territorio a tutto tondo. Rugby, il Benetton si prepara alla seconda sfida della tournée sudafricana contro i Bulls a Pretoria per fare punti pesanti, dice il centro Brex. La partita è stata molto dura, ovviamente loro hanno puntato sul punto di vista fisico, però ovviamente per 80 minuti siamo riusciti a starci dietro e poi alla fine siamo riusciti anche a dimostrare quello che possiamo fare in attacco. Quindi sì, siamo contentissimi, molto felici del risultato. Siamo qui in Sudafrica per prendere punti e penso sia stato molto importante vincere contro i Sharks. Nel fine settimana la storica vittoria a Durban contro gli Sharks, sabato alle 14 leoni bianco-verdi di nuovo in campo per la seconda gara della tournée in Sudafrica contro i Bulls. Adesso anche i Bulls sarà ancora più fisica e poi sono anche più pericolosi fuori, quindi dobbiamo stare molto attenti al gioco rotto contro di loro. Prevalere dal punto di vista fisico, dice il centro 32enne italo-argentino, ma anche controllare il territorio, il terreno di gioco, tenendo l'avversario lontano e colpendolo in difesa nei suoi punti deboli. Questa è la strategia da mettere in atto per il prossimo match, consapevoli dell'importanza del risultato. Ogni punto conta, perché davvero la classifica è veramente corta, c'è la differenza 1-2 punti, quindi qui in Sudafrica dobbiamo dare il nostro meglio e come ho detto prima siamo consapevoli che dobbiamo fare punti. L'abbiamo fatto contro i Sharks, adesso andiamo contro i Bulls e proviamo a prenderci la maggior quantità di punti possibile.
Ed ora siamo alla nostra pagina da Belluno e provincia. Non passa, come era nell'ordine delle cose, l'ordine del giorno del centro-sinistra in Consiglio provinciale sui grandi temi Olimpiadi, trasporti, rifiuti, viabilità, impianti a fune. Si consuma la spaccatura con il centrodestra e civici. Contrario anche il presidente Padrin, unanimità all'ordine del giorno emendato sulla diga del Vanoi. L'unico colpo di scena il presidente Padrin l'ha riservato durante la discussione dell'ordine del giorno col quale i consiglieri di centrosinistra chiedevano lo stralcio sine die del progetto per la diga del Vanoi. Solo oggi si è appreso che il Vanoi non compare nella seconda relazione del commissario per l'emergenza idrica nell'elenco delle opere prioritarie, ma che è ancora presente nel progetto laghetti delle associazioni consorzi di bonifica. L'opposizione al progetto faraonico di gravità massiccia è stata unanime e l'ordine del giorno emendato è stato approvato in poco meno di un'ora. Poi il pomeriggio nella sala consigliare della provincia si è fatto infuocato sul documento programmatico del gruppo Futura, noto sin dalla campagna elettorale. Il voto scontato è stato di netta contrarietà. Sapevo che già da giorni insomma, che la linea politica del Presidente sarebbe stata quella di trovare in noi il pretesto di questa rottura, quando in realtà non è stato così. Quello che a noi premeva era portare questi punti tematici, semplicemente tematici. La convergenza doveva arrivare sui temi che riguardano questa provincia, quindi indirettamente i nostri cittadini. Trasporti, viabilità, rifiuti, impianti a fune, Olimpiadi e villaggio olimpico. Sin da subito il presidente Roberto Padrin ha proposto di portare in commissione il documento e di emendarlo, ma si è affrettato a precisare: se non ci sono le condizioni ci mettiamo una crocetta sopra. Da lì in poi le scintille non sono mancate e la discussione è proseguita fra l'incomprensibile oltre che malcelata ilarità dei consiglieri Calligaro e Bortoluzzi, che hanno offerto agli astanti un discutibile appeal istituzionale, mentre dai banchi opposti si sottolineava come non fosse pretestuoso parlare di politica quando si affrontano temi che riguardano i costi a carico della collettività. E mi dispiace soprattutto perché all'interno di questo ordine del giorno il tema di fatto che ha diviso, soprattutto personalmente, è stato quel punto numero 1 legato alla pista da bob e a una delibera che il Consiglio provinciale non può revocare. Anche Padrin ha votato contro l'ordine del giorno, sicché ormai appare evidente il suo avvicinamento a Fratelli d'Italia, dirimente anche per la sua ricandidatura a sindaco di Longarone. Non c'è nessun avvicinamento, io resto nelle mie posizioni, sono convinto che qui si venga per amministrare, non per fare politica, ma non tutti la pensano come me. Padrin puntualizza, ma sa che una smentita è una notizia data 2 volte. Vogliamo i giochi invernali Milano Cortina trasparenti, legali e rendicontabili. Parte la campagna internazionale di monitoraggio civico Open Olympics 2026 e tra i promotori c'è l'associazione Libera di Don Ciotti. Don Luigi Ciotti, fondatore del gruppo Abele di Libera, lancia un allarme in vista dei Giochi Olimpici e Paralimpici Invernali 2026. Lo fa dalla sua Pieve di Cadore, assieme ad una ventina di associazioni che hanno dato vita a una piattaforma per chiedere trasparenza dei dati sulle opere che cubano quasi 6 miliardi di euro. Il Veneto si contraddistingue per ospitare 13 opere che rappresentano in termini di costi il 33% del totale. I dati del primo report di monitoraggio civico Open Olympics 2026 fotografano una situazione che preoccupa. La criminalità organizzata è abile e sa come camuffarsi, afferma Don Ciotti, che condivide l'allarme lanciato dal procuratore nazionale antimafia, indicando l'aumento della presenza della mafia nel nord Italia. Non esiste un elenco unico istituzionale che ci informi sulle opere che sono numerose, richiedono risorse enormi e che sono in grado di cambiare il volto dei territori per come li conosciamo oggi, dichiara la rete di associazioni. Per quanto riguarda il Veneto, il riferimento non proprio velato è alla pista da bob di Cortina, che costerà 125 milioni di euro e il cui progetto non è mai stato presentato alla provincia di Belluno. Tutto falso e diffamatorio, la durissima risposta di Simico, la società infrastrutture di Milano Cortina 2026, guidata da pochi mesi da Fabio Massimo Saldini dopo la decisione del Ministero di mettere alla porta l'ex AD Luigi Valerio Sant'Andrea.
Nella nota diffusa mercoledì, Simico scrive che il piano delle opere olimpico è pubblicato oramai da 2 anni sia sul sito del governo che sul portale di Simico. Affermare o lasciare intendere che sulla realizzazione delle opere olimpiche non ci sia trasparenza è assolutamente falso, oltre che diffamatorio la replica della società governativa, che dichiara comunque di restare a disposizione per fornire informazioni e chiarimenti in linea con la normativa della trasparenza. Il nostro fine ultimo non è quello di alimentare un generico atto di accusa, affermano le associazioni, ma di garantire la salvaguardia del bene comune. 8 veicoli industriali sono stati controllati dalla Polstrada di Belluno in occasione della revisione alla motorizzazione civile. I poliziotti si sono concentrati particolarmente sulla verifica del rispetto dello scarico dei dati tachigrafici. In un caso la verifica ha accertato che un'azienda non scaricava i dati da 755 giorni, contrariamente a quanto prevede la normativa, che prevede un periodo non superiore ai 90 giorni. Su 8 mezzi solo 2 sono risultati in regola. Gli agenti della stradale hanno elevato 26 infrazioni al codice della strada per 14 inefficienze ai veicoli, 3 violazioni per il mancato rispetto dei tempi di guida e di riposo. Un conducente è stato multato per non aver rispettato la norma che prevede il tasso alcolemico pari a 0 per la categoria professionale rappresentata. Siamo arrivati al termine di questa nostra edizione. Vi ricordo alle 20:20 la nostra edizione straordinaria per tornare a raccontarvi del maltempo e per i collegamenti con le nostre redazioni di Padova e Vicenza, ma anche di Treviso, per fare un po' il punto della situazione. Dunque 20:20 l'edizione straordinaria, ma non rimane che salutarvi. Grazie davvero per averci seguito, arrivederci.